Se vuoi vendere casa, scegli Top Studio Casa. Siamo lieti di presentare questo delizioso appartamento ristrutturato a Chieti, in una zona centrale e completamente arredato. Collocato al piano secondo di un edificio residenziale dotato di ascensore, con una superficie complessiva di circa 110 metri quadri. Questa proprietà si distingue per la sua luminosità e una vista panoramica mozzafiato. Comprende un ingresso accogliente, un ampio soggiorno con balcone, una cucina abitabile anch'essa con balcone, 2 camere da letto matrimoniali, un bagno finestrato con doccia e un comodo ripostiglio lavanderia. Inoltre, vi è la possibilità di acquisire un locale autorimessa di circa 30 metri quadri nelle immediate vicinanze. Per ulteriori dettagli o per prenotare un appuntamento per una visita, non esitare a contattare Top Studio Casa. È bello vendere casa. Se scegli